Bene, bene, è stata una bella serata, si diverte... No! Ma quello? Giorgio! Grande! Giorgio! Oddio, ma lui Giorgiovani con delle sigle dei cartoni! Non ci credo, ciao! Ciao, tu sei la colonna sonora della nostra infanzia! No, grazie, raga! Ma come sarebbe la nostra vita se fosse veramente cantata da Giorgiovani? Oh, non so più come dirtelo, sono stufo dei tuoi comportamenti, Legna! Adesso va, dove vai? Ovunque dove mi va! Come ovunque dove mi va? Voglio andare dove mi va E non fermarmi qua Questo viaggio mi porterà Da tutti i Pokémon Girovagando per il mondo Catch! Catch! Aia! Aia! Gagne, sono la vera santa di camera 2, ho un casino di streaming, non fai mai niente, io sono stufa! Guarda che tu mi fai girare! Mi play sempre di più Ma che mi play, mi fai girare qualcos'altro? No, i Beyblade! Guarda che io veramente avevo pulito tutto Catch! Catch! Siamo la banda più vulcanica di scarafaggi e di calamità viviamo giù nella discarica e poi buttiamo all'aria tutta la città Finito? Tieni! Siamo la banda più vulcanica di scarafaggi Get! Get! Oddio che giornata! Adesso finalmente chiudo gli occhi e dormo Se chiudi gli occhi vedi il drago, Dragon Ball Il drago delle sette sfere, Dragon Ball Però nessuno sa dove sta Basta! Basta! Catch! Catch! Ma chi è? Oh ma chi sei? Chi sei? Chi sei? Goku non lo sai Però Non è Goku Presto lo scoprirai E poi Tu scomparirai Ma non l'ho visualizzato Tu scompare Catch! Catch! Ma dai ma lei Giulia è la mia ragazza cosa ci fa con questo qui? Lei Non ti tradirà mai Perché lei È già uscita insieme a me Come è già uscita insieme a te? Con tutte le ragazze che ci sono proprio la mia devi prendere Ma dai! C'è una birra? Ma chi c'è una birra? Un mio amico dai Ti prendi quelle degli amici ma non ti vergogni I tuoi occhi nella notte Ciurma! A questo punto voglio ringraziare tantissimo i Pantellas, Jacopo, Daniel, Ilenia De Sena Che si sono prestati a fare questo video molto divertente Seguiteci Andate a vedere anche sotto c'è il link Il video che abbiamo fatto insieme ai Pantellas sul loro canale E ci vediamo alla prossima Un saluto Pantelliano A tutti E Artiglio Woo! Pantellas! Woo!